Siamo su Roblox con Lifting Simulator Fere questa mappa è veramente carina Stef poi già lavora qui Infatti guarda io posso alzare delle bottigliette d'acqua A differenza tua che dovresti avere Ma se è uno scarsone Ah io ho una matita Una matita Stavo per dire se è uno scarsone chi è che si allena con una bottiglietta d'acqua Ma io con una matita fa ancora più ridere Cioè una matita viene sollevata dal vento Non ho neanche bisogno di allarmi con una matita E invece ti tocca allenarti Guarda come si sta ingrossando Stef che ti sta succedendo? Eh Fere io mi sono già allenato un po' Fere E con questo ti do i calci? Fere Posso dare i calci? Bellissimo Ti stai calma? È super divertente però Vado a picchiare il granchio Praticamente questa mappa ha fatto un po' un miscuglio Tra weightlifting simulator e simulator classici Infatti se vedi tu puoi fare massimo 30 Poi dovrei premere sell Ok quindi appena arrivi a 30 fai sell E dovrei comprarti l'attrezzo migliore con cui allenarti Più la modifica di genetica Per poter diventare più grosso E vabbè Ragazzi è un rumore incredibile quando salgo di livello Mi hanno distrutto Io stavo andando a comprare Uno mi ha dato un pugno Mi ha smontato Sì purtroppo c'è molta gente cattiva Più del solito Sono ancora più arrabbiati del solito Sono arrabbiatissimi Come faccio ad andare a comprare? Devi riuscire a passare lì in mezzo Fere Aspetta ma quanto costa il primo oggetto? Ce la faccio con le monetine? Sì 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 costano poco E quello è il bello Costano 25 e 25 Questo è palesemente Eminem Non so perché Allora vediamo se riesco ad andare a vendere Ho paura qualcuno mi smonta Questo qua mi smonta Questo qua aiuto C'è uno che vola gigante Ok Cosa devo comprare? Uno di miglioria di utensile E uno di miglioria di aiuto Sì sì ho trovato tutto Tranquillo Stef Ma mi hanno smontato di nuovo Però sono riuscita a comprare Sono riuscita a comprare Perfetto Allora io mi prendo questo Non ho abbastanza soldi Poi l'hai visto che c'è anche il corpo super muscoloso Con i fulmini nelle braccia Che costa 2 milioni No non l'avevo visto Adesso Stef sono migliorata tantissimo Sto alzando un bastoncino di legno Oh ma perché mi devi picchiare Se sei un nano anche tu Schifoso Maledetto Io non ti perdono Stef è venuta la cattiveria No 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 Questo uomino giallo Se lo prendo Lo distruggo Lo disintegro Ve lo giuro Mamma mia Mi hanno fatto già salire la cattiveria In questa mappa Ho notato Con la nostra maglietta Bravissimo Galaxy Anthony 06 Almeno tu sei perduto Non mi schiacciare Mi ha ghiacciato Sono un branco Dai però state camperando Il negozio Io come faccio ad andare al negozio Se voi lo state camperando Sono dei pazzi criminali eh Andate a picchiarvi tra voi grandi Che ve la prendete con i più piccoli Perché siete degli scarsoni Che con i più grandi perdete Allora volevo vedere la genetica La genetica mi posso già comprare Quello da 25 Quindi me lo compro giusto? Esatto No non me lo posso prendere Perché devo prima vendere Ma ho paura di fare da un cerchietto all'altro Perché mi smontano Occhio Ok Ho venduto Ogni volta che vendo poi torno magra L'ho notato adesso No ancora Ma tu sei un crim Ah Quanto mi dispiace Che ti hanno congelato Eh Maledetto È stato distrutto Però non da me A me non fanno altro che picchiare Tizio Tizio Ok Stef ho una domanda C'è una zona sicura Almeno per iniziare Se uno vuole farsi i muscoli in pace Se c'è Fere non l'ho mai vista Ah Ottimo C'è un'altra consulina con la nostra maglietta Ciao Ciao consulina con la nostra maglietta Slime 16 E abbiamo anche Si riesce a leggere Fere c'è Andrea Pate 0 1 0 2 0 3 Ma lo sai che sta entrando in tutte le nostre mappe che giochiamo? Io lo vedo spesso Davvero? Però poi mi dimentico di dirlo Perché magari stiamo facendo cose E mi dimentico Sì sì Grandissimo Andrea Pate Ma ormai Stef è il consulino per eccellenza Aiuto Questo titano è un paccio C'è uno che mi sta seguendo Io non ho capito Se è un consulino Solo che mi vuole picchiare Se è giallo ti vuole picchiare È giallo Io sono stato picchiato da quello giallo È quello che sembra una scatoletta gialla Con la maglietta blu Sì Mi vuole picchiare Stef mi sta seguendo da letteralmente due minuti È un pazzo Fere Sto girando in tondo È un esaurito Sì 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 Io mi giro e lo prendo a calci Che dici? Eh dico che ci puoi provare L'ha smessa? È sparito È andato via dalla mappa Perché letteralmente è scomparso È crashato Magari hai capito Oppure è stato punito dal karma La divinità di questa mappa L'ha fatto scomparire No però lo vedo È quello che è diventato gigante ora No no è qui è riapparso Aspetta che mi giro e basso L'ho smontato L'ho smontato Steph Aiuto c'è uno troppo grande però Era vendetta Perché qualcuno l'ha picchiato Era basso di vita Io ho fatto l'infame Visto che lui mi stava inseguendo da due minuti Vendiamo Letteralmente allenando con un libro Vediamo cosa posso comprare adesso Letteralmente allenando con un libro Un mouse Davvero mi vuoi comprare un mouse Però riesco a comprare anche la bottiglietta d'acqua Perfetto Aiuto Il pazzo è tornato Eh Steph Non riesco Ogni volta che mi fermo a comprare Qualcuno mi fa del male No lo so Lo so L'ho notato anche io Adesso Steph Anche io la bottiglietta d'acqua Come ce l'avevi tu prima Aiuto Quello giallo blu È un pazzo No dai Io odio questo gigante Che cos'è un orso Questo tutto marrone È un cane mi sa Non riesco a vederlo talmente grande Capito Mi pare che sia un cane Io scappo Da tutti questi gigantoni Sicuro è un infame 1200 il bucket Accidenti Allora costano poco le cose Però poi in realtà Devi comprare soltanto i potenziamenti Perché la genetica ti costa pochissimo Ma poi hai degli strumenti troppo deboli Per potenziarti Cioè cosa sei arrivato a comprare? Il carrello La tv La tv? Sì E il problema è che devi comprare Sempre quello precedente Per sbloccarlo L'hai visto quindi Anche quello è molto da infami Vai a sprecare soldi È quello il problema Anch'io adesso 150 E sono costretta a comprare Tutte le cose che costano poco Per poi poter comprare Quelle che costano tanto Esatto La map è molto carina Ma ha qualche difetto Allora io alzo una tv Che mi dà 110 alla volta adesso Pef cosa hai investito? Nei pesi o nella genetica? Nei pesi Fede la genetica è inutile Tutto pesi? Sì Tutto pesi? Allora vado tutto pesi E anche così Ho una genetica che mi regge io Che sto lì con la tv Per anni Ok Ma per anni proprio Quindi vado Compro tutto Compro tutto fino alla tv Quello è un pazzo Devo scappare Sono salito ancora di rank Sedia Carrello Ma che pacco Dover comprare tutto No io arrivo alla sedia Non riesco a comprare il carrello Vabbè ma contento così Allora investo nella genetica Vai Ma non spendersi troppo Eh un pochino Tirati Arrivo a quella della tigre Da 800 dai Genetica della tigre Giusto perché mi piaceva La sedia è più grande di me Però guarda Adesso sollevo un sacco Quindi posso farmi subito i soldi Posso farmeli molto velocemente Per comprarmi il carrello O la tv O quello che hai Dove sei? Ti devo provare quanto sono diventato grande Aia Mi hanno dato fuoco Steph Sì arrivo E mi dispiace un sacco Eh ti vorrei vedere Ma continuano a stendermi Dove sei? Ecco ti Ti vedo Hai visto? Io sto diventando tozza Invece Mi sto Sto aumentando in larghezza Anziché altezza Non è male Oh Io non riesco a stare un attimo in pace Ma perché tutti mi odiano Sono diventato un bullo Dai Ma mi ha attaccato lui È che per sbaglio ho colpito tutti Mi stanno distruggendo Vabbè rimango C'è uno che mi dà fuoco E ogni volta mi fa malissimo Rimango gigantesco per essere molto minaccioso Così poca gente vorrà combattere contro Steph in questo momento Allora se io vendessi Steph proteggimi Vengo da te Proteggimi Ok Ho paura C'è troppa gente che mi dà fuoco Mi ghiaccia Ma ne vanno di tutti i colori Questa cos'è La zona dei consolini Dato che abbiamo tutti la maglietta oltretutto È notato Abbiamo tutti la nostra maglietta Ok stiamo qui Sembriamo Ho capito Un circolo di forzuti Messi qua pronti a picchiare tutti Oh io sto diventando davvero alto Aspetta che questo qua vuole botte Aspetta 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 Chi è che vuole botte? Questo Vai smontalo Ti smonto Smontalo Ti faccio tornare da dove sei arrivato Dall'inizio Mi è partito un pugno di troppo Ho preso due consolini Eh lo so perché loro sono molto più deboli Devi fare attenzione Quanto arrivi adesso di forza Che puoi accumulare? 35.000 massimo Eh vabbè io sono a 10.000 Ero convinta di averne tanta Eh ma Allora un attimino Io vado a vendere Ok Vado a vendere E mi compro il carrello Che se non ricordo male Dovrei riuscire a comprare Pesi Carrello Compra Mannaggia Salleva i carrelli Quello del fuoco Era veloce Perché era così veloce Avrà sciopato C'è la velocità da sciopare Fammi vedere Fast lifter Fast runner Vieni qua che ti prendo a pugno 400 robux ho speso Maledetto Che poi la cosa brutta È che quando prendi fuoco Ti ghiacciano Ti blocchi Perché questo qua Aveva uno sputo di vita Con un pugno L'avrei preso L'avrei smontato E invece lui mi ha bloccato Perché mi ha dato fuoco Non è per niente corretta Questa cosa Eh vabbè mi dispiace Non va bene Allora Io per andare a vendere Dato che ho più di 20.000 di forze In questo momento Quindi teoricamente Bego ragni Tornerò piccolino Purtroppo Però Almeno Dovrei diventare È un po' come quella mappa Dove si mangia Te lo ricordi Ogni volta che vendevi Ritornati magro magro Stessa cosa No è arrivato quello che ghiaccia Anche qui Me ne ero andata lontanissimo Torno piccolo Guarda vorrei che uscissero Dalla mappa Il cane orso È quello che dà fuoco Basta Ma quello ci vive Nella mappa Hanno rotto le scatole È rotto le scatole Sì ma uno non può farmare Se tu ti comporti così Ora alzo biciclette Sono molto arrabbiata No io l'odio Io l'odio questo Ve lo giuro Io non lo sopporto Io odio tutti Odio tutti Quello di fuoco È peggio di quello del cane Perché Alla speed No cane Dai cane Vai da un'altra parte Fai da bravo Su allenati Che sei ancora piccolo Devi crescere un po' Non sei ancora ben sviluppato Si capisce che bisogna Di crescere un pochino È più grande la mappa Bravo cane Complimenti Ci ho lasciato in pace Consolini Io direi che ci possiamo Che ti è successo Male No io non lo sopporto Quel tipo Anche a me guarda Sta facendo un nervoso Vorrei essere super gigante Solo per distruggerlo Perché mi fa venire la rabbia Che poi stava a prendere Solo con i piccolini Perché non va mai a sfidare Il cane orso gigante lì Non lo sfida mai Sfida solo quelli più piccoli Perché sai tanto Che con quelli più grandi Perderesti Ovviamente Infatti l'ho visto schiattare Un sacco di volte Con quelli più grandi lui Vieni qua Non scappare È come se ogni tottempo Può dare un solo colpo Che ti distrugge E non capisco ogni quanto Sembra un'abilità Che ha un tottempo Però ce l'ha anche Abbastanza spesso Perché distrugge Ogni due secondi Mi sembra anche Abbastanza rapida Come abilità Un pugno te l'ho dato Sei basso Mustafa Sei basso Prima o poi Steph ti purga Maledetto La devo schiacciare Guarda È quella l'abilità È quella l'abilità Per fregarlo Lui sta a 32.000 Io sono a 20.000 Quindi non ha neanche il doppio Non dovrebbe farmi One shot Maledetto Comunque dicevo così Ci fermiamo così Prima che quello lì Torni ancora a picchiarmi Sta mappa è carina Mi piace È veramente Veramente divertente Ma dobbiamo sperare Di non trovare gente Come quel cane Pazzo gigantesco O quello che corre troppo Qua sotto E poi altri video Iscrivetevi al canale Cappellino E ci vediamo In un prossimo video Ciao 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 c'è Ciao c'è Ciao c'è